Stai volando, dai, corre! Me lo fai tenere? No, lo tengo io! Dai, per favore! Guardate, è altissimo! Guardate, è altissimo! Ti prego, solo un momento! Avete visto come vola? Ehi! Lascia il mio aquilone! Oh, e cosa fai se non lo lascia? Tiri fuori la tua bacchetta magica, è ripatata? È ripatata, non sai nessuno! Vai, cima! Vai, cima! Vai, cima! Vai, cima! Spaccagli la bacchetta! Con fu, zucchina! Non toccherai mai più il mio aquilone, hai capito? Non ho, non ho capito! E se tocchi un'altra volta le mie cose, ti spezzo le braccia! Oh, è troppo forte, zucchina! Però è in gamba il ragazzo, eh!